Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo nuovo video Regà, regà vi giuro, stavo chiacchierando da solo Perdonatemi se non siamo partiti dal primo veicolo, però tanto è una mega rampa L'importante è questo, le discese sono tutte uguali Regà stavo parlando da solo Che brutto quando succede questo, regà Tutti stanno arrivando, oh, ero bello primero, regà vi giuro Ero partito primero, fantastico, tutto bello Stavo dicendo pure che non ho mai giocato col volante Suggetti a 5, regà, non c'è l'or volante, però Vorrei tanto provare Il medico maggiolino, regà Ok, è la prima volta che parto da Metà mica rampa, no, metà no, dalla prima discesa schippata, regà Purtroppo ho fatto i danni, regà Stavo chiacchierando da solo Oh, orribile quando succede questo Poi non ho capito, ero ultra primero Mi sono girato, guardate stavo a registrare, mi hanno superato in 10 Cioè, strano No, forse quando è partita la registrazione Che lo avviate ero primo, regà, non lo so Uh, carino, carino Però la cosa bella è che queste mega rampe asfalto Si recupera tranquillamente Possiamo stare super mega tranquilli Comunque poco fa stavo dicendo Che questa mega rampa Se non mi sbaglio era la stessa che abbiamo registrato su PC Con le mod col carrello della spesa E altri veicoli strani, regà Erano proprio carini quei video Ok Ah, ho fatto pure quel cosina nel server Se vi ricordate ma è complicato organizzare troppo Speriamo che su GTA 6 ci facciamo le mega rampe con tutti i veicoli più strani al mondo Che magari pure gli utenti possono ricreare il veicolo che vogliono, regà Cioè, questo è quello che mi piacerebbe a me Così, oltre ad avere gare personalizzate, anche veicoli personalizzati, regà Diventa uno spettacolo Ok Andiamo Allora, sempre settima posizione, eh Questo dovrebbe essere buono di veicolo Povoloso Aiuto Oh, ritmo, ritmo c'è Mi mancavano i miei rampa asfalto, regà Per via del ritmo spettacolare che c'hanno, regà Oh, se si mozza piccola posizione, se si Ci voglio credere Allora, gli altri hanno già preso l'aereo planino, regà Là ci sono altre due posizioni Ok, cerchiamo di fare questi rimbalzi quando succede questo Perfetto Dai che non si impunta, dobbiamo metterla tipo così Poi così Poi z'assault Poi esplodo Oh mio dio, siamo vivi pure quinti, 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 regà Cori bello veloce Ok 23 secondi dalle baretto, regà Andiamo Oh, no, no, no Quarta posizione, che è successo? Scusate, un esploso Ma qui ci possiamo sparare il giretto, regà E mi sa di sì, eh Sì, questo asfalto C'era il freno, sapete, che non mi ricordo nel modo più assoluto, regà Non mi ricordo Vediamo Eh no, si poteva fare Che spettacolo Ok Vai che non si è buggata la Roosevelt Bella Bella il clacsono della Roosevelt, regà Quinta posizione, scusate Non ero quarto Ora quarto Ora terzo Che sta succedendo, regà? Bella ninja Ok Vai, vai, belli puliti Allora pure gli altri hanno fatto il giretto, regà Credo proprio di sì Allora Qui se c'è un F1 possiamo passare pure di lato Se le barre sono esplosi alla fine Hanno superato le barre, era prima Sì Sì, possiamo passare Oddio, ma sapete che pure con una macchina normale si può passare di lato? Non mi sembra così inclinato Non lo so, non lo so Eh, però prima andarci Ok, vediamo Allora Allora Cori, corri su Vai Allora, terriamo perfetti Dare sergio esploso, mi dispiace Questo pure è buono di oicolo Shadow ve esploso Questo secondo Bellissima notizia Da me sta seconda Datemi subito la seconda Bella, la seconda posizione, regà Darkness Una piccola esplosione pure per te Non è che te fa male, eh Giusto alle barre Chi esploso, scusate Ho sentito un'esplosione Ma non Sasi Non esplode, regà Quella russa Quella è molto esplosa, regà Grazie di queste piccole finte Con l'aereo planino È proprio quello che mi serviva Lui? Sì Cori, corri Che sta qua vicino, regà Due secondi di distacco Quanti check sono? Eh, di solito Queste mega rampe Sono belle lunghe, regà Vediamo un po' quanto è inclinato Secondo me qua la macchina ci passa E secita tutto Senza fare rimbalzi E si fa 2000, regà Sapete? Magari perdiamo un po' di tempo all'inizio Per metterci bene È possibile, è possibile Tentiamo Se in caso Rimaniamo trollati, regà I cavolati Lasciamole Verso la fine Minchia Andiamo bene così Anche perché questo veicolo Non è buono Per fare questo Ok Darkness Ok Oh, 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 regà Perché devono volare così bassi con sti aerei? Dov'è Darkness? Eccolo Ok Sto ancora qui Sì, sì Le sono pure io Controllo c'è Il controllo c'è, regà Un bellissimo controllo del suinos E ho le cisione Tutto regolare Tutto tranquillo Stavo a pensare Una cosa ma mi sono dimenticato, regà Ah Una volta Ho avviato Una mica rampa senza collisioni Da One Porch Perché arrivano troppe ore in testa, regà E Praticamente Ho ragionato Anche se senza collisioni Se io vado addosso A lui Nel momento che io esplodo La mia carcassa diventa con collisioni Quindi anche senza collisioni, regà Uno Se vuole trollare Trolla uguale Cioè non cambia assolutamente Niente Se no Sapete cos'era carino? Gare Senza collisioni, ok? Però Non con i fantasmini Che si vede la macchina vera e propria È solo che passi in mezzo Così Se uno vuole fare una gara tranquilla Non vede i fantasmini Ma vede il veicolo intero, regà Questa era una cosa Pure carina Ma che hanno col Ehi, flip flop con un pezzo di aereo? Che hai combinato sui che ce l'hanno con te? Non lo so Aiuto Ok, ok Oh mio Dio Ho esploso darkness Regà Mio Dio No, Sasi Regà, perché Ogni volta ce ne devo avere uno? Sasi L'ho scritto nel gruppo L'ho scritto Bravo, esplodi Esplodi, esplodi Ok Una gara tranquilla Me la fate giocare in santa pace, regà Se no devo fare La crew dei suini Delle mica rampe, regà E basta Un numero super limitato È l'unica Non si può giocare in amica rampita In santa pace Chi è quello? Quello è sempre lui, eh No Chi era? Non lo so C'è il carellino, ninja Se ne sarà accorto che c'è il carellino Che vado allora Carellino, sui Aspettate che gli indico il carrello Vediamo se lo toglie Si l'ha tolto, regà Oh, buon segnale Gli ho mandato, eh Ok A me mai nessuno Mi ha avvisato così, regà Sono offeso Ok Allora Bumbleglide ce lo spariamo Oh Mi stavo perdendo la mega rampa, regà Buddy Corri, piccola Buddy Corri Corri, piccola Buddy Ok Bello tranquillo, bello sereno Bella Dicchi Che miseria Colerio in testa Io non saluto più La miseria che busta, regà 24 check su 31 15 secondi da Signorino Shadow Allora Allora Ci spariamo un altro giretto Quanto vorrei provare Andare di lato, regà Quanto vorrei Se c'è un F1 Andiamo di lato Ve lo dico, eh O un F1 O Nemerus Nemerus Tiene abbastanza bene, regà Per queste cose Questo proprio no Questo andiamo tranquilli Sereni dritti Perché Se no succede il panico, regà Ok Questa non c'è la versione con l'orzacchiotto davanti Aiuto Aiuto, aiuto, aiuto Ok Tutto bene E andiamo 30 secondi Possiamo andare Tranquilli e sereni, regà Con una serenità Allucinante Fino a un certo punto Perché lo devo fare sempre Molta, ma molta, ma molta Attenzione, regà Che gli è preso, regà Ti è bastato quella volta Con il nascondino che mai Alex Come sta, ma io a te Ero con stile Alex, mi dispiace No, niente Alex Quell'aereo Da quanti mesi Quell'aereo se l'ho preparato Tanti mesi Che c'è tutta l'agaccia C'è un mio Crede, eh Non è che si inizia uno Questo succedeva, Alex Vedi Se inizia uno Dopo comincia tutta la sessione Come ai tempi, regà Per questo dopo Do proibire Certi aerei in testa, regà Perché diventava Mega rampa Tutti contro di me Questo che è il porco Non so che sta a fare Guarda Oh Un motociclo Grazie, Alex Veramente molto, molto Gentile Che poi prima Ho messo come regolamento Che il primo si può trollare Mi sa che lo rimettiamo Sapete Però il problema Che uno trollava Anche chi non c'entrava Cioè Uno Tipo il quarto No, magari la lista Non era aggiornata Alex Che bello L'ho buttato di sotto, regà Non l'ho fatta nemmeno apposta Totalmente random L'ho preso L'aereo Ok Quanti c'è 27 su 31, regà Che era sto rumore strano Non so se ho sentito Non credo si sia sentito Aiuto Ci voglio provare, regà Sti cavoli Della prima erastica No No, regà Devo andarci delicato Così perdiamo solo tempo, regà Ve lo dico Posso avere un altro tentativo? Shadow Stai già qui Zedasolt No, Zedasolt Sto già qui, regà Perché devo fare i cavolate Le super mega cavolate No, Zedasolt Regà, secondo me funzionava Ci siamo andati così veloci che Ci giochiamo la prima era Ce la giochiamo Ce la giochiamo Già mi erano arrivati quegli aerei Credo che tra poco Me ne arrivi pure un altro, regà Io credo Proprio di sì Ok E gli armi ni ban Giga ban Ok Zedasolt Ora come devo giocare Zedasolt Non ti sembra normale Ma chi è questo? Non importa Oh, regà Dieterli tutti contro di me Zedasolt esplode da solo Uno L'unica L'unica E' la darkness Mio dio Da questa scia Che ce lo sto Che il veicolo Dammi questa scia Via C'è il traguardo giù Darkness Non so se spararmi il giretto Riproverà a passare di lato Regà Non lo so se Se si può Non ho idea Non ho idea Regà Già 15 minuti di mega rampita Da quando c'è la scia All'aria Ma il check l'ha messo proprio lì Guarda come scende Cori de veste Cori, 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 cori Dimmi che stai nel ritmo Zedti Controllo c'è Darkness Mi dispiace Mi dispiace Veramente No Aspettate che non è finita Non è finita, regà Ancora Ancora non è finita Non è finita la carerita Oh no Torcless Esplodo Esplodo io Sono guai Darkness Guardate Un post Torcless Non è tua Staprimera Te lo dico Gatti, gatti Ribaltate Porto Lucius Bravo Chi era stato? Via Via Questa Prima È solo mia Dammi questa Prima Dammi la Questa è la mia No, perché me l'ha fregata All'ultimo Non ce l'ho Io credo Vediamo Sì Comunque sia Se vi è piaciuta questa Amica rampa Asfalto Di Panda Creator Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello All'ultimo